Oh, bene signora, vai con il bando, vai con il bando, gli aiuta la notte Vai, vai Allora, vai, via Oh, metti i bracciati, se non mi ha parlato Ecco, va Oh, dai, i piedi, i piedi, via, via Tutti insieme, campiamo tutti insieme Campiamo tutti insieme Ete pronti? Tandate tutti insieme, eh Via Brava che torna Allora mia Robina Come Sempre Lo Siamo Siamo Bacchia Siamo Buon Siamo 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 Siamo